Ti ho lasciato i vestiti puliti, io me ne vado Karoth, torna presto, sono impaziente, mostrami la vera potenza dei super saiyan Dici davvero, sul serio era Vegeta, questa non ci voleva E io che pensavo che fosse ritornato Goku Pare che Vegeta gli stia ancora dando la caccia, ormai il suo chiodo fisso Sembra diventato un'altra persona ragazzi, penso che non ci farà più del male Ti stai sbagliando Bulma